Cinghiale in umido all'americana Oh vai, vediamo un po' gli americani come fanno a fare il cinghiale in umido Ricetta vera presa da un sito qualunque americano Allora, peperoncino, io già avvio di fretta a fare la marinatura se lascia vuole Perché se no non la fa nemmeno, dipende dai cinghiali Allora, onion, quindi aglio, cipolla, pan grattato Tutta una serie di spezie a vista I che c'avevano i frigorifero e hanno preso spezie, generale spezie Oh, il barbecue gli è da 10, il top di top No, il barbecue lo vado a ordinare subito su Amazon No, bellissimo questo barbecue intavolato Poi si va a rimestagnare, a questo giro c'ha l'acquaio dei pesci per rimestagnare Vuoi svuotare l'acquaio dei pesci o l'acqua, no? E vuoi ci fare dentro il pastone Ora, io posso aprire la marinatura, ma costi mi fanno un po' esagerata Gli è tutto peperoncino, aglio E lo sai, bruciore, ma via, giù, via Ragazzi, e vuoi essere esagerati, gli americani sono sempre esagerati Com'è ne firme? Alla fanno firme le loro catastrofe I burcana a New York I terremoto, i terremoto I coagola Lavoro, no, via Eh, da letta, nanni Ma uso Il vino ti faceva care, eh, proprio Ma via, via E si va a mettere Una lattina di coagola Italiana però Perché hai cerchito coagola e non coke? Eh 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 Gli ha fatto la merinata Gli ha fatto la merinata La cuaola di cinghiale Cuaola di cinghiale Si vede Si bombarda noi americani Si fa di incontrare A questo giro si bombarda noi Ma allora gli ha fumicato Gli ha fumicato Non è in umido Comunque giù ma ho scritto in umido Allora il panino I cinghiale sfilacciato Si ma quanto l'ha fatto coce non ci ha detto nulla Gli ha saltato mezzo i passaggi Nooo Anche questo Altro ordine su Amazon Con questo bellissime Bellissime Le pinze Le pinzette Stile omoragno No Per fare lo sfilacciato No via Via giù Con questo gli ha i cinghiali Alla quadratina Nel panino Allora Ci ha messo la salsina barbecue Barbecue Ai peperuccino anche io d'esta Tanto ce l'abbiamo messo po' prima Poi Dell'altra Mmm Bon Anzi Eppure mi fa il gura Che io no Questa no Sai io la di fuori Allora c'ho i cinghiali Nella congelaia La congelaia Nuova parola A metà ora Sul momento Per caso La ghiacciaia Voglio dire Non la congelaia Però Poi si Allora Ufficiale La congelaia E si E si Toma la palaia Non si fa vedere Gli è come buttarci lo zucchero Il caramello Faceva prima Il caramello Ce lo buttava sopra Una spenellata Nell'acquaglio di pesce Poi ci ne mette pesce dopo Si E ride E ride Lo so E gli è buona Se ci ha buttato lo zucchero Va Grazie Via Alla fava I barbie Tondo Sembra Un'astronave I barbie